Ma l'ultimo fa, yamma, yamma, yamma la rossa, yamma, yamma, yamma la rossa, funicoli, funicola, funicoli, funicola, yamma la rossa, funicoli, funicola. Beh, lusconi, io con voglia di coppocenza. Poliziotto, non ti sbagliare, è per lusconi che devi arrestare. Poliziotto, non ti sbagliare, è per lusconi che devi arrestare. Poliziotto, non ti sbagliare, è per lusconi che devi arrestare. Poliziotto, non ti sbagliare, è per lusconi che devi arrestare.